Le 19 professioni riunite nell'Ordine Salernitano TSRM e PSTRP, tecnici sanitari di radiologia medica e delle professioni sanitarie della riabilitazione e prevenzione, hanno dato vita al percorso formativo multidisciplinare per presentare il modello organizzativo per la telereabilitazione, peraltro già adottato in pandemia. Sicuramente il nostro intento come ordine è quello di creare una multidisciplinarietà e un'interdisciplinarietà considerando tutte le professioni afferenti all'ordine. Il corso di oggi ha l'obiettivo di proporre un nuovo modello organizzativo per la riabilitazione. Più che un nuovo modello organizzativo si tratta di voler chiarire le procedure operative di un modello che è stato empiricamente già provato in fase di pandemia. Sicuramente la legge ci impone anche il PNRR, tanto per citarla, ci impone di fare riferimento a nuovi modelli organizzativi senza trascurare la digitalizzazione. Ora il nostro obiettivo è fornire una risposta efficace ed efficiente ai bisogni riabilitativi della nostra utenza, implementando la possibilità soprattutto di accedere alle cure dei pazienti più fragili da un punto di vista di salute ma anche socio-economico e culturale, quindi maggiore accessibilità, modelli organizzativi nuovi che favoriscano una maggiore accessibilità alle cure. Se tra questi modelli c'è anche la teleriabilitazione ben costruita e utilizzata per situazioni particolari e non in sostituzione degli operatori sanitari, ma ad integrazione di un processo che vede la presenza sempre costante dell'operatore, allora che ben venga. Il modello organizzativo della teleriabilitazione ha coinvolto tutte le categorie professionali ed enti territoriali, come previsto dal corso di formazione illustrato dal dottore Senatore. Noi abbiamo preso i codici della classificazione internazionale del funzionamento e abbiamo letto questi codici in modo funzionale per includere il paziente all'interno di un percorso di teleriabilitazione, quindi per vedere l'eleggibilità del paziente all'interno di questo percorso, e pertanto oggi è soltanto il primo incontro che vede proprio in sala coinvolti i direttori tecnici, i direttori sanitari e i coordinatori di tutte le entità della provincia di Salerno che si occupano di sanità. Dottore Senatore, il prossimo passo sarà l'applicazione del progetto su larga scala? Sì, l'idea dell'ordine è proprio arrivare all'istituzione regionale, portare questo modello innovativo e far capire che è soltanto un'applicazione diversa della riabilitazione che deve essere attuata soprattutto in periodi di emergenza, periodi in cui le famiglie hanno necessità di poter proseguire dei percorsi e quindi necessità di far sì che si tuteli la salute del proprio caro. L'importanza della formazione è sottolineata dal Presidente dell'Ordine Pasquale De Rosa. Noi stiamo cercando di aggregare tutte le professioni, soprattutto per rendere un'attività al paziente e di metterlo al centro non nel senso figurale, come si dice in tutto questo periodo, ma che sia il paziente l'oggetto per perseguire attività e prestazioni di alta qualità. Ovviamente questo non può che avvenire attraverso non solo la preparazione di base, che è quella che eroga l'università per quello che è la singola professione, ma in questo ruolo l'ordine è importante, ha un impatto fondamentale per far sì che tutti crescano attraverso queste attività formative, questi progetti come quelli che sono di oggi, a favore del paziente, del cittadino, della popolazione, perché questa è la funzione di costituzione etica di cui ci siamo dati come federazione di tutti gli ordini il 3 luglio scorso a supporto del paziente. Il punto di partenza del futuro è la condivisione di intenti, l'interdisciplinarietà. Sì, è questo. Io prima dicevo che noi dovremmo portare un supporto qualitativo e quantitativo, ma io dico che la telemedicina deve essere vicina al paziente, ma soprattutto dobbiamo creare una rete di sinergia nazionale che consente al paziente, anche anziano, con dei piccoli artifici su un proprio computer, che ovviamente dovremo dotare su un tablet, con dei movimenti semplici, dei click, come si dice, semplici, si possa mettere in contatto con il proprio medico curante
o con il medico specialista, qualora abbia bisogno di prestazioni specialistiche. Quindi è questo quello che noi è l'obiettivo che vorremmo perseguire in sinergia con l'ASL, ma soprattutto attraverso un progetto legislativo regionale. Al St. Joseph Resort di Salerno, infatti, è emerso proprio questo punto di forza dell'ordine, ma anche della stessa sanità, la multidisciplinarietà, perché non può esistere una medicina a compartimento, hanno sottolineato i presidenti dell'Ordine dei Medici ed Odontoiatri D'Angelo e Ciancio nei loro interventi. Tra le tematiche affrontate nella 2 giorni anche la teleriabilitazione, che ha già trovato applicazione nell'ASL Salerno, che insieme all'azienda ospedaliera universitaria San Giovanni di Dio Ruggi d'Aragona di Salerno ha patrocinato il corso. L'ASL Salerno ha recepito immediatamente le indicazioni della Regione Campania, che pure in maniera molto veloce sull'input ministeriale ha teso e inteso portare avanti sul proprio territorio una nuova modalità di assistenza, che è appunto l'assistenza in remoto. Per quanto riguarda la riabilitazione, che parte del tavolo aziendale della teleassistenza, la teleassistenza è un progetto ampio, la riabilitazione in remoto è parte di questo progetto. Qui oggi si realizza un'attività di rete molto importante. L'ASL Salerno ha coordinato i lavori del tavolo attraverso la mia persona e la direzione sanitaria e strategica, coinvolgendo i terapisti della riabilitazione dell'ordine, perché sono i terapisti della riabilitazione quelli che erogano l'assistenza sia in presenza sia, speriamo, presto con le dovute modalità che appunto stiamo oggi studiando per vederne l'applicazione nel nostro territorio anche a distanza, per venire incontro a chi? Alle persone più fragili, alle persone che hanno una difficoltà di accesso ai servizi di riabilitazione in presenza, sia per l'emergenza Covid, sia per la situazione di quarantena, ma anche per altri aspetti che potrebbero rendere non possibile raggiungere i centri di riabilitazione. La Campania è tra le regioni che ha recepito i PDTA, percorsi diagnostico-terapeutici assistenziali, ed attivando alcuni fondamentali in riabilitazione, quelli per persone affette da broncopneumopatia cronica ostruttiva, da ictus cerebrale, frattura di femore e quello delle neurolesioni dell'età evolutiva, in particolare per lo spettro autistico. Anche l'azienda ospedaliera universitaria Ruggi di Salerno rappresenta un riferimento col suo polo riabilitativo all'ospedale Giovanni da Procida, di cui si occupa da anni la professoressa Siani. L'esperienza Covid ha visto questo ospedale al centro della pandemia qui a Salerno, e però in quell'occasione è stato anche organizzato un piccolo polo di rianimazione, e quindi al momento esiste già un progetto dal punto di vista architettonico, dal punto di vista strutturale, per il quale la Regione ha stanziato una certa somma, una certa cifra, e quindi speriamo che prossimamente si riesca piano piano ad avviare il lavoro. Naturalmente non basta soltanto la struttura architettonica, ma è necessario che ci sia una formazione importante e che riguardi un pochino tutte le professioni, proprio perché soprattutto per questo tipo di patologie è fondamentale che tutti quanti insieme si lavori per portare a casa un ottimo risultato, che è quello che poi è importante per le persone che soffrono di problematiche tanto croniche e tanto complesse. Oltre alle strutture pubbliche, per dare la migliore risposta assistenziale al paziente, la teleriabilitazione è un obiettivo condiviso anche dalle associazioni di categoria dei centri privati accreditati, AISIC, ANFAS e Nova Campania. È un'occasione fondamentale perché si aprono delle ulteriori possibilità, e quindi noi abbiamo nel nostro carniere abbiamo anche più metodologie da poter mettere in atto. La teleriabilitazione, la pandemia ci ha insegnato purtroppo uno dei pochi aspetti positivi della pandemia, ha sdoganato la teleriabilitazione, l'abbiamo già iniziato a fare nei centri di riabilitazione. I nostri tecnici di riabilitazione si formeranno ulteriormente per dare una maggiore risposta, più efficiente ma soprattutto più efficace. Speriamo che questo progetto pilota, frutto ovviamente di tante collaborazioni, di tanti incontri con i rispettivi
ordini, associazioni, ma anche l'ASL di Salerno, dopo i primi tentennamenti, anche un po' di diffidenze iniziali, è stata valutata e predisposta una proposta da presentare ovviamente poi nelle sedi opportune, con l'augurio che ovviamente questa nuova metodologia possa essere un primo passo per l'implementazione innovativa proprio appunto nel settore della riabilitazione. Si tratta di un'opportunità che è stata presa è stata utilizzata dall'ASL Salerno in relazione all'adozione da parte della Regione Campania di una nuova metodologia di teleassistenza e la nostra fattispecie di teleriabilitazione. Una teleriabilitazione che è sorta in maniera empirica durante il periodo Covid e empiricamente quindi abbiamo poi cercato di trovare tutte le opportunità che possono essere concesse anche dalla normativa attuale sulla teleriabilitazione e siamo andati così a cercare la soddisfazione di un fabbisogno che rimane anche in periodi appunto di limitatezza come quello della pandemia e soddisfare un fabbisogno quindi di pazienti che non possono assolutamente essere lasciati soli. Il corso aperto ai direttori sanitari e tecnici, ai coordinatori dell'azienda ospedaliera universitaria, dell'ASL Salerno e dei centri di riabilitazione territoriale, accreditato per la concessione di crediti formativi, ha affrontato le tematiche della telereabilitazione e della teleassistenza che proiettano la medicina nel futuro, ma che sono realtà improrogabili, come il Covid ha dimostrato, per dare ai pazienti le giuste risposte assistenziali e terapeutiche.